Mi accinto gli occhi con un anello d'ombra l'insonnia Mi ha avvolto gli occhi l'insonnia con una corona d'ombra Su via di notte gli idoli non devi pregare Ho rivelato il tuo segreto o idolatra Poco giorno per te poca fiamma di sole Un paio dei miei anelli porta pallido sembiante Hai urlato Mi ha tirato la corona d'ombra Poco me hai chiamato Poco con me Hai dormito Distendi lieve nel viso La gente si inchina Sarò per te il dicitore Io ho insonnia Dormi acquietata Dormi onorata Dormi incoronata Donna Perché più facile sia il sonno Sarò per te cantore Dormi piccola amica instancabile Dormi piccola perla Dormi insonne E nonostante E nonostante quelli cui abbiamo scritto E nonostante quelli cui abbiamo giurato noi due Dormi per te Ecco separati gli inseparabili Ecco liberate dalle mani le tue piccole mani Ecco hai finito di soffrire martire cara Sacro il sonno Dormono tutti Tolto il certo Le mani amo baciare ed amo nomi assegnare e anche spalancare le porte del tutto nella notte scura Con il capo serrato ascoltare come un passo pesante da qualche parte s'allenta come il vento fa dondolare il sonno lento l'insonne bosco Ah notte da qualche parte scorrono chiavi mi viene sonno dormo quasi da qualche parte nella notte un uomo annega Nell'immensa città mia la notte dalla casa nel sonno vado via e la gente pensa moglie figlia ma io questo solo ho ricordato notte il vento di luglio a me spazza la strada e chissà dove musica una finestra appena soffi sino all'alba il vento attraverso le pareti sottili del petto nel petto c'è un pioppo nero e una finestra luce e rintocchi sulla torre e nella mano un fiore ed ecco questo passo a nessuno appresso ed ecco quest'ombra ma io non ci sono luci come fili di collane d'oro una foglia notturna il gusto nella bocca liberatemi dalle catene del giorno amici capite che io a voi vengo in sogno dopo una notte insonne si fa debole il corpo gentile diventa e non suo di nessuno nelle vene lente di nuovo gemono frezze e sorridi alla gente come un serafino dopo una notte insonne si fandeboli le brazze e profondamente indifferente e il nemico e l'amico l'arcobaleno intero in ogni suono casuale e nel ghiaccio profumo di Firenze ad un tratto dolcemente lucenti si fanno le labbra e l'ombra più dorata intorno agli occhi incavati è la notte che ha acceso questo lucentissimo viso e per la notte scura in noi curi si fanno soltanto gli occhi oggi ospite celeste sono nel tuo paese io vedevo l'insonnia del bosco e il sonno dei campi da qualche parte nella notte ferre di cavallo calzavano l'erba trasse un greve sospiro la vacca nella stalla sonnolenta ti racconterò con tristezza con tutta la tenerezza dell'oca guardiana delle ocche dormienti le mani affondavano nel pelo d'un cane il cane era ingricito e poi verso le sei incominciò l'alba la notte io sono sola nella notte monaca senza sonno senza casa stanotte io posseggo le chiavi di tutte le porte dell'unica capitale l'insonnia mi ha spinto in cammino come sei bello mi ha offuscato crembino stanotte io bacio sul petto tutta la rotonda terra in lotta non i capelli si levano ma il pelo e il vento soffocante dritto nell'anima soffia stanotte ho compassione di tutti di chi compassionano e di chi baciano dolce dolce fino fino qualcosa ha fischiato nel pino un bimbo con gli occhi neri io ho visto nel sonno così dal rosso giovane pino gocciola calda la resina così nella notte mia splendida scorre sul cuore una sega nera come una pupilla come una pupilla succhiante la luce io ti amo notte penetrante dammi la voce per cantarti o progenitrice dei canti nel cui palmo le redini stanno dei quattro venti e chiamando te glorificando sono soltanto una conchiglia dove ancora non si è mutolito l'oceano notte a lungo ho guardato in pupille di uomo fammi cenere sole nero notte chi dorme di notte non dorme nessuno il bambino nella culla sua urla il vecchio sede aspettando la morte chi è giovane con l'amata parla nelle sue labbra respira negli occhi la guarda ti addormenterai di nuovo qui ti sveglierai per dormire c'è tempo c'è tempo c'è tempo e il vigile guardiano di casa in casa passa con la lampada rosata e con un rombo insistente sul cuscino romba la mazza furibonda non dormire tieni duro con le buone lo dico sonno eterno altrimenti casa eterna altrimenti ecco di nuovo una finestra dove di nuovo non dormono forse bevono vino forse tan seduti così o semplicemente son due che le mani non staccano in ogni casa amico c'è una finestra così grido di separazioni e di incontri tu finestra nella notte forse centinaia di candele forse tre candele non c'è e non c'è per la mia mente pace anche nella mia casa ne è apparsa una così prega amico per la casa insonne per la finestra con la luce insonnia amico mio di nuovo la tua mano con il boccale proteso incontro nella notte senza suoni risuonante cedi all'incanto accosta la bocca non verso l'alto ma nel profondo ti condurrò con le labbra a carezza colombella amico accosta la bocca cedi all'incanto bevi tutto all'incanto Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.